Cara Almerina, con l'anima tutta struccata, ho letto che il ficaro dei fichi della Resca purtroppo non c'è più, perché lo hanno tagliato nel fiore della sua giovinezza. E dopo mi è anche zontato che per me non ci sono più baci, e allora non so a cosa ti servo come moroso con tanto di domanda ufficiale fatta in casa tua nel mese di maggio. Cos'è in fondo un bacio? È la mia anima che si smischia con la tua, così che viene fuori tutta una roba conzata dal sentimento, che non sai neanche più in dove sei in quel momento. Siamo così collegati come due che non sono più due ma uno, e non c'entra niente il ficaro che hanno tagliato e neanche il pinaro che anche con tutti i schiti che ci sono par di essere in paradiso. A tuo fratello Imerio, che per una disgrazia sarà anche mio cognato, ma si vedrà, un domani ci do due sgalmarate di ponta se ci viene opportuna, perché lui si illude che non c'ho più niente a che fare con i baci. Illuso. E anche tu zia Pulcheria, con la corona sempre in mano e con gli occhi che non sono più in società, perché ognuno fa quello che vuole. Cosita può guardare in contemporanea in due luoghi differenti. Quella la metto a posto col dirci a tuo padre che c'è il vizio che tabacca e che mastica le cicche di Toscano panzate in volta, altro che il bacio delle sanguette. E ce lo dico anche a Don Redenzio, che lui ci fa sconto solo le vecchie con la penitenza, perché quelle i baci non sanno neanche che gusto hanno, tutte sdentegate come sono, e anche i loro uomini. Quando che torno io ci impianto un altro ficaro nuovo, perché non è giusto che non possiamo più baciarci sotto di lui. Come va con la dota? Dacci sotto quei ninzuoli, le forette, i sugamani, le fanelle, perché voglio che ci sposiamo in Pressia, per la quale così nessuno ci rubano più i nostri baci. Non salutarmi neanche uno dei tuoi parenti e dirgli che Redimisto non vuol vederli neanche per lettera. A te ti do un bacio da farci rabbia a tutti, come quelli di Gregory Peck, che nei film serra gli occhi, e anche lui, e anche Ela, così non vedono niente, e neanche gli altri che ci sono intorno, che così cicano di rabbia dall'invidia. Ecco, adesso finisci il bacio, che se no ci soffriamo, e lo serro nella busta per la quale, quando ti arriva, aprila piano, che così senti il soppio che è serrato dentro insieme con tutto il mio amore. Ti abbramo tutta intera come che sei, tuo Redimisto.